Ho fatto la cacca Benvenuti ragazzi in questo nuovissimo video su GTA 5 online Siamo ritornati su GTA 5 e stavolta con Mike Scioscia E beh tutti ragazzi E frega oggi prendo il posto di Stormy E quindi il milanese lo faccio io Che è mio cugino tra l'altro Esatto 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 E beh frega io e il mio cugino Stormy Siamo dei veri lanzichenechi E abbiamo partecipato al sacco di Roma E questo cugino Stormy prende la cazzo di Esatto perché noi siamo cugini fino al midollo Fino al midollo figa cotoletta Comunque Giampi grazie per avermi introdotto Scusate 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 Ma Giampi ma tu ci fai sempre nel mio corrispio e nei miei video Buono ti hai impiegato al muro Speriamo che ti esploda la macchina pezzo E vorrei dire porta con le cose Però ma che modo è di enfatizzare Stormy Così così moscio Hai il cazzo moscio oppure la voce moscia Mike Scioscia Lo devi dire bene BASTA CON LE COZZE Esatto esatto Basta con le sarde fega Ma c'è il nos per caso? No basta con sta nos ogni volta No facciamoglielo credere così Esatto ok ma c'è il nos Premi start esci Devi premere alto e più f4 per il nos Che tanto lui non le sa queste cose Perché lui è un console gamer di me Che adesso tipo lo fa Adesso ti arrivano i dislike Dei console gamer Ma senti com'è com'è il Che cazzo E' morto è venuto l'orgasmo Il come si chiama? Amore parla bene Il freno a mano Ah con RB No son caduto Son cascato Ma porco di Scusami già Ma pure tu ti sei bloccato qua Ma un minchia ghiere Ah c'è il warride Ah c'è il warride Ma che fai te sai? Ma porco 2 son caduto all'improvviso Sei caduto all'improvviso? Ah ma si contenga a Cribiu Oddio ragazzi che figo sto warride Che proprio devi saltare Devi fare il salto Misti quel volo Minchia il volo Grande amore Che figata sto warride No porco E' una figata Mi sono incastrato sotto il warride Ragazzi Bello il salmone Mi piace Ma lo mangio domani Che è l'immacolata Per l'immacolata io bestemmi Ovviamente Sono proprio dubbi E' difficilissimo Bestemmiare no Basta che metti i porche e poi metti Sei proprio un lanzichenecco Oh io porco il salto E la mia osiris Si impiccica al muro Comunque Ci sta a riuscire raga Caro Sampone Il tuo sguardo l'esso No Che sei scarso Complimenti per questo urlo Poco etero Qua io alzo Alzo il tasso Di testosterone No Te l'avevo fatta Ma perché ragazzi Ma managgiammi Stasatta C'è un flip alla fine Ti devi Ti flippi Ma non la traduci cazzo Allora ti flippi Praticamente sei sulle ruote E sul warride E poi devi girare la macchina Dalla direzione opposta In modo orizzontale E praticamente Devi attaccarti all'altro muro Vabbè Quindi praticamente Io arriverò ultimo Pure in questa Figa ce l'avevo fatta A fare il flip Oh compa Porca figa no Minchia Veramente L'unica cosa bella Che c'è nel moto Vabbè ci sono riuscito Tea minchi me faccio Oh mio dio No L'ho lasciato all'ultimo L'ho lasciato all'ultimo Ti sei use C'è avanti il come si chiama Il checkpoint Bravo Max Joshua Stai diventando pro nei warride Questo significa che starei più presente in questo video Nei video Dei warride Sì Guarda Guarda che mi sono preso di invidia Non sono esploso Mannaggia Ah di chi è questa carcassa La carcassa di Frasti La prendo in pieno Ed esplode Marona Giorgio Frasti Però compa Appena ce la fai tu Mi prendo di invidia E il mio bene Diventa tipo il cambio manuale Sto aspettando Sto aspettando Chi Giorgio Frasti Attenzione Attenzione Giorgio Frasti Attenzione Guarda che mi porti scalogna Mi stai streggio Devi saltare Chi balle compa Minchia parli tu veramente Mamma mia Finisce la fine del mondo Perché rimane sempre sotto Maledetto baur Vai salta Devi saltare Devi prenderli Porca Stai zitto un attimo Devi saltare Dai stai zitto Compa Aspetta Eccolo Dai Mike Prendi quel contenere Salta bravo Tieni verso l'alto E finisce giù Ma vieni qua Ci facciamo un piccirito No Backflip No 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 Ma micchia Questi orgasmi Compa Ma prendi il salto Ma state zitto Una buona volta Devi prendere il contenere in pieno E qualcuno gli infili una corda bagnata in bocca per favore grazie Ti ha muto lì Oh tazzicco la minchia in bocca Stai sulla parte bassa Dai Sbatti il figatino sull'asfalto Così Oh Che ci voleva compa Guarda Dai Dai Baciami il culo Coglione Baciami il culo Baciami le mele Dove mi chiedeva andare Capare Vite qui nella diritta via Ma picchia ci sono affronti Vendoli ovunque in questo gioco Ragazzi voglio concludere questo video in maniera blanda Aspetta il mio Così Esatto Esatto Viva Chiudi vai Io non ce la faccio Lanci your car down the longest mega ramp The stretches from space all the way down to the center of Los Angeles Enjoy La vacca Ma veramente Allora prendiamo la madre di Gio La vacca No io non ce l'ho Aspetta Aspettate Che prendete la T20 La vacca Io prendo Marta gli infami Dove è la rampa Scusate un attimo E dice sa brutta Ah ecco lo sapevo che c'era una rampa Mi guarda che sono Mi che ho fatto Oh Ma è ciò C'è anche la sua cara la minchia Oh via Appena vuoi attrezzato i siti Io sto arrivando Tenetemi i pizzotti Mannaggia i linfociti Ai genocidi Chi ce la fa rama e ciocia Stiamo per morire Minchia volo di cristo Stiamo per morire Possibilità che qualcuno dei due di tre ce la fa Non è sono proprio vaghi queste possibilità Vai Oh comunque Salto abbastanza blando No guarda come sei bloccata Jumpy Vai che sono più avanti di voi Su Chiadovi il cazzo C'è tutti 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 Deve entrare qua dentro Una maiala però Buca si che deve entrare qua dentro Merda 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 No come faccio Merda puttana Ah giù c'è anche tu Scrotole Vai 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 No frano lo prendo Che non l'ho preso Mecciolosha vendichiamoci Andiamo Ciametti Ora me ne scappo Devo vincere questa gara Ma vita su caramiglia Picchio su come tutti Sticchio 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 Vai l'ho preso Rivaldo da più La presa la car Vai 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 Ci sono Ci sono Ci sono Vai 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 Ti vedo ti vedo Ti vengo a mangiare L'anello Oh ma non c'è il nos Non c'è il nos Basta Ma parco 2 Ma ammettete lo gta Signor gta Metta il nos Signor roxar Oltre che devi uscire i soldi Ammettere un os No minchia Mi sono condonato Ciao Ciao Mi ha superato Non si può vedere Mangiatevi la pasta con le sorde Con le sorde Mischina Ragazzi Guardate la minimap Oddio Forse non finisco Per ultimo Oh mio dio Taglielo sui regà Che schifo Veramente Qualcosa mi dice Che abbiamo un vincitore Lo avete visto Lo avete appena visto Eh però adesso Dobbiamo scoprire Che ha vinto la classifica Dai no Non mi è piaciuta questa gara La rifacciamo La cambio Questa parte la taglio No come ho vinto Vinto io La passera Ti devo dire una cosa Cioè regà Ho vinto io Questa me la tagli Sei proprio un ricchione Ho le tre Ho le tre Comunque ragazzi Per questo video Su GTA 5 online Era tutto Evviva lo strutto Quindi ragazzi Arriviamo a 10.000 like Per questo video Su GTA 5 online Detto questo E vi saluto La giapita è che tutto È Salsa Pasta come cozze